Eccomi, vengo! E a me sanotte taglimo la corda, che sei un posto nuovo con spogliarello, femmo l'alba! Eccomi qua! Ah, eccola! Ciao tesoro, chi c'è con te, un casparigni? Tu, coniglietto! Buonasera, come sta? Ula, la coprimo sta roba, cio! Ma, va bene che parlo, non conta niente! Giacinto, senti! Perché, perché te ridi te? Non lo sai, perché ridi tu? Beh, non sono cose da bambina queste! Signora, c'è il suo marito, possiamo andare? Ma cosa fa, Don Schiavon? Prima finimo! Oh, giusto, giusto! C'era, c'è il suo marito! Leonardo, senta! Comandi, signora! Vada giù e dica a mio marito che io e Don Schiavon dobbiamo prima chiudere i conti delle offerte e veremo dopo con la mia macchina! Che loro intanto passino a prendere i signori, visigato! Vada, vada! Subito, signora, sì, signora! In questo entro! Guarda qua! Che si sente che fa la carità con cambiali a quattro mesi? Ma dove andremo a finire? E cammina, corda lenta, che quelli arrivano! Figuriamo se se lui accelera la marcia? Ma dimmi una cosa, una sola Se uno ti disesse che ti andrì a quell'angolo che si umiliò, ma ti lo devi ciappare di corsa Correresti in quel caso? Ma lo sai che non ti ho mai visto correre? Dico mai! E se un giorno la cogliona qua si stufasse Ma come campereste tu e i ragazzi? Con lo stipendio della tua banca? A proposito, sostala, sa parlare col direttore della tua banca Cara signora, il megaditto Lo stipendio che suo marito percepisce si è pienamente adeguato alle sue mansioni e quindi le sue possibilità Così il megaditto sul muso, benché sia la cugina di Ippolita Che se come dire, suo marito è un asino e noi lo paghiamo come un asino E sta dritto che arrivano Carissima Noemi, come sei elegante, come sei bellissima, illustre professorone Osvaldo, saluta il professore, come state? Saluta il professore Ancora? Cerchiamo tutti? Certo E Ippolita? La cuginetta ci segue a ruolo Ma non la vien da sola E questi chiseli? Ah, ecco Zaccaria Ma con chi? Come la spulcola della Giorgia Ciao Giorgina, tesoro, sei un incanto Ciao Un incanto Ciao, sì Cicca rossa si parte Ti sei un cretino Vieni qua No E questo è solo un avvertimento Mi stasera convivisco nell'erco da combinare una farda e sento migliore Se mi fai sfigurare bardabitti che ti colpo Vai Sai, ora che ti faccio sfigurare, non ci vengo Tu ci vieni No E ti comporti la signora Io mi comporto sempre da signora Sempre A chi ti rende? Becco A chi ve? A chi E se tu non dico io ci puoi credere, sai? Mordi Te mi fa male Ti arrendi? Sì, mi arrendo Di vietà No Di vietà Tieni Tieni Sì, mi fa male Grazie a tutti.